Ciao amici, premessa, se siete tifosi della Juventus iscrivetevi al mio canale YouTube e mettete like ai miei video. Ci sono estate strane ed estati stranissime. Io credo che Gonzalo Higuain stia vivendo la seconda ipotesi, ovvero un giocatore che era a tutti gli effetti fuori progetto, tanto da negargli la possibilità di scegliere la casacca numero 9, tanto da fidargli quella numero 21. Venduto alla Roma, però una trattativa che si sarebbe legata poi all'eventuale passaggio di Edin Dzeko all'Inter, che invece non si è verificato perché, come ben sapete, il bosniaco ha rinnovato il suo contratto con i capitolini. E ora, tutto d'un tratto, Higuain rischia concretamente di restare alla Juventus. Non una brutta notizia per i tifosi bianconeri, perché io, leggendo anche i vostri commenti, ho capito come il feeling con l'argentino sia ancora solido e bello. Tant'è che nelle scorse settimane, recandomi al G-Medical per vedere l'arrivo di Higuain riguardante le classiche visite pre-campionato, ho capito come l'atmosfera attorno a lui sia sempre delle più magiche. Quel coro Gonzalo resta con noi ancora rimbomba nelle mie orecchie. Quindi quanto ha fatto Higuain nel suo biennio bianconero non è stato dimenticato, e soprattutto non è stato dimenticato il gol rifilato all'Inter nella rimonta 3-2 a San Siro, che ha consentito poi concretamente alla Juventus di vincere l'ultimo scudetto dell'era Higuain. Detto ciò, io non faccio il mago, non sono neanche la buonanima del punto del mago Gabriel, ma mi attengo alla mera cronaca, che ci dice, che in questo momento più passano i giorni e più Higuain si avvicina alla Juve. Non ci sono offerte concrete, è l'unico club che avrebbe voluto prenderlo, e lo aveva detto il direttore sportivo da Roma, Gianluca Petracchi, appunto il club giallorosso, ma ora lì c'è Dzeko e quindi non c'è bisogno di prendere una punta centrale o quantomeno uno importante come Gonzalo Higuain, che dal canto suo ha sempre manifestato l'intenzione di voler rimanere a Torino, facendo parlare il suo fratello agente Nicolás, che ha detto se resta in Italia lo fa esclusivamente per vestire la maglia della Juve. E non è nemmeno un mistero che la Juve là davanti nelle ultime settimane abbia provato a piazzare almeno 2 attaccanti su 3, dallo scambio e poi dal dialogo col Tottenham che avrebbe dovuto portare Paulo Dybala in Premier League, alla ferma volontà ancora attuale di trovare una collocazione a Mario Mandzukic, che sembra sempre più fuori progetto. L'abbiamo visto anche poi col suo atteggiamento a Trieste, svogliato, d'esterno all'attacco. Insomma, sembra, insomma, qualcosina in più di sembra, che il croato ha ormai giunto al capolinea della sua avventura sotto la mole. Ma tornando a Higuain, io ora sono curioso di vedere quello che deciderà Maurizio Sarri in vista di Parma. Non so se Sarri ce la farà fisicamente ad andare a Parma, perché come sapete ha questa polmonite batterica che va curata in maniera ovviamente seria per ristabilirsi al 101%, ma qualora non ce la facesse e andasse comunque Martuccello, è chiaro che sono sempre le scelte di Sarri. E considerando che l'attacco per 2/3 mi sembra che sia scritto, ovvero Douglas Costa e Cristiano Ronaldo, il ruolo di punta centrale se lo contendono 2 argentini. Da una parte Dybala, che a Trieste ha fatto molto bene con un gol meraviglioso e un rigore fallito, e appunto Higuain, che nel precampionato spesso e volentieri ha partito tra i titolari e ha anche segnato un gol, quindi la fiducia sarriana nei suoi confronti non è mai mancata. Non è mancata a Napoli quando gli ha consentito di riscrivere la storia dei capocannonieri italiani, o meglio, dei capocannonieri che giocano in Italia, e non è nemmeno mancata quando ha deciso di dargli una chance portandolo con sé a Londra, anche se a Baku, in occasione della finale d'Europa League stravinta dal Chelsea sull'Arsenal, un campanello d'allarme c'è stato, perché se Sarri punta su Giroud tra i titolari, evidentemente significa che Higuain dal punto di vista psicologico, probabilmente anche fisico, non sta bene, però a Torino mi sembra che possa concretamente tentare di lanciarsi, anche perché quando parliamo di Higuain non parliamo di ex calciatori. Higuain ha 31 anni, è nel pieno della maturità calcistica. È vero che magari fisicamente, forse anche mentalmente, il meglio l'ha già dato, ma Higuain sarebbe sprecato in Cina, anche se in Cina attualmente il mercato è chiuso. Higuain sarebbe sprecato negli Emirati Arabi, Higuain sarebbe sprecato nella Major League Soccer, Higuain probabilmente sarebbe sprecato anche in un club non di vertice della Liga 1, della Bundesliga o della Premier League. Higuain è un giocatore che va recuperato, sempre ammesso che resti a Torino. E quindi vedremo quali saranno le scelte di Sarri, e a questo punto anche quelle della società juventina, che
più passano i giorni e più deve accettare il fatto che Higuain sia destinato concretamente a rimanere sotto la mole. Fatemi sapere cosa ne pensate di un'eventuale permanenza di Higuain alla Juve, fatemi sapere chi vorreste vedere in attacco al Tardini. Un abbraccio!